è Antonio Flavio, La mia vita e i miei amori richiusi in una poesia. Io in breve lo vedrò perché faremo un evento bellissimo a consenso, non so pronunciare, e niente, e l'Antonio Flavio è una scrittrice molto, molto, molto famosa. La sua poesia va proprio dentro del cuore, come questa che dice «Core dolorante». Ho un dolore nel cuore che piano piano mi sta consumando. È un dolore che non conosco, per certo sa da dove viene. Da un pensiero, da un'essenza. Da qui c'è e di invece non c'è. Da qui mi circonda. E con lo che finti mi dice, ti voglio bene. Ho un dolore nel cuore che sempre più mi consuma. Un dolore che sta iniziando a conoscere. Per certo sa da dove viene. Della perdita di un amico. Da qui un tempo mi amava e oggi non mi conosce. Da qui ho dato fiducia e ha tradito. Ho un dolore nel cuore che mi ha consumato. Che ora conosco. E per certo sa da dove viene. Da me, da te, da un amore nato, vissuto e ora disperse. Nostra cara Antonia Flavio, in breve saranno insieme nel sud dell'Italia, per vivere un momento meraviglioso. E con il suo libro è unico e meraviglioso. Si ha una edizione di Nicola Bergamati. Grazie.